Abbiamo comunque ricordato e sentito le autorità presenti oggi che hanno parlato di situazioni anche molto tristi, molto drammatiche che in questo periodo storico stiamo vivendo e proprio in questi giorni, il 10, c'è stata il ricordo anche delle vittime delle foibe nella giornata della memoria, insomma dedicata a questa pagina tante volte dimenticata della nostra storia, e quindi anche il tuo impegno insomma è nel ricordare con un appuntamento particolare che si svolgerà qui a Bussolengo. Sì, questo è un dramma che purtroppo è stato sottaciuto dalla storiografia ufficiale per troppi anni, per cui venerdì 17 saremo all'Hotel Tower per parlare di foibe, per parlare delle conseguenze dell'esodo da Istra a Fiume Dalmazia, assieme al professor Piloto dell'Università di Trieste, assieme agli amici delle associazioni degli esuli, per cui penso che sarà una buona occasione per fare cultura, per parlare assieme, per ragionarci, per cercare di fare un passo in avanti su alcune tematiche delle quali purtroppo per troppi anni non si è parlato. Questo sicuramente, anche perché spesso insomma dimentichiamo il passato e ripetiamo gli stessi errori nel presente. Sì, e questo si può evitare solo attraverso la cultura, e questo è il nostro obiettivo. Grazie allora all'onorevole Paolo Borchia e in bocca al lupo per queste attività. Grazie mille, buona giornata.